Andiamo tutta in scena Andiamo le pronte in sarporia per favore 1,2,3,4,5,6 Poi ti muovi Vai Motore Azioni Alta un pochino la testa Stai indietro all'inizio Adesso guarda in alto la giulazza Guarda sempre la mia mano Non vi va come vi guardo Non vi guardo E non vi guardo Giriamo Buonasera ragazzi Grazie